ira ormai, ira ma non è convinto, è rimasto, occhio è bloccato fermo, fermo si, si, già sto sul cane è essa, ma è essa, mi stai da via e lei cento per cento è rimasto, fermo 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 che fai tu, che fai? Armando che fai? che fai? è rimasto, fermo è rimasto, fermo è rimasto, fermo è rimasto, fermo è rimasto, è rimasto, fermo fermo, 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 fermo è rimasto, fermo, fermo, fermo è rimasto, fermo è rimasto, fermo, fermo, Ty cable fermo, occhio ha ribloccato, occhio io l'ho stata sempre ferma ja vai, sta lì dove stai, Armand? fammi la voce basta destellare sul pulito destellare, sali sopra il costone sali sopra il costone e stai l'arma dimmi quando sei uscito oh, stanno qua dentro sotto a te i cani oh, piazzati c'ho il sole, c'ho il sole, aspetta si si oh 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 Grazie a tutti Dai, dai, dai Rex Dai, trova, trova Dai Rex Dai, dove sta? Dai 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 Manda Dai Dai Se è cascata qua, si sente forte Eccola, eccola di giù Eccola di giù Bravo Bravo, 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 bravo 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 Porta Bord Porta Bord, porta E' bravo Dai, bravo Rex La sentivi forte La sentivi Bord Grazie a tutti Grazie a tutti Sì! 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 Oh! Oh!